Sesta giornata del campionato di Serie D gironi. Al Vasi di Pirano si gioca a Due Torri. Leonfortese, la compagine allenata da mister Antonio Venuto, ospita la formazione biancoverde dell'ex Gaetano Mirto. Una partita subito con scintille, perché dopo un quarto d'ora di noia ecco il primo episodio che potrebbe portare la prima svolta del match. Al minuto numero 15 Calafiore opera un placcaggio nei confronti di un avversario. Il direttore di gara, il signor Capovilla di Verona, oggi assoluto protagonista del match, decide addirittura di estrarre il cartellino rosso per il centrocampista delle Due Torri. Rivediamo nel replay il tentativo di placcaggio da parte di Calafiore, probabilmente anche eccessiva la decisione del fischietto veronese. Fatto sta che il Due Torri dovrà giocare in 10 per 75 minuti di questa partita valida per la sesta giornata del torneo di Serie D. Il Due Torri che comunque non si deprime e prova la conclusione con Pitarresi dalla distanza in due tempi, blocca Pintamone. Adesso invece si fa valere la superiorità numerica la Leonfortese. L'erroraccio di Cassese, recupera il pallone Florida, mette in mezzo per Candiano che si presenta tu per tu con Ingrassia e mette fuori incredibilmente graziando il portiere biancorosso. Davvero un errore pazzesco questo da parte di Candiano, che si mette le mani tra i capelli. Ancora Candiano può puntare la difesa avversaria, 1 contro 1 con Cassese, il passaggio verso Florida, lo scambio 3-2, la conclusione dell'attaccante under della Leonfortese, la palla che sorvola la traversa e si spegne alta. Con il montaggio andiamo nella ripresa, avanza in questo caso il Due Torri sulla fascia sinistra con Gaglio, il suo traversone in mezzo diventa quasi un tiro cross, non ci arriva nessuno, il pallone che attraversa tutta l'area di rigore e si perde sul fondo. Puntorieri, minuto numero 65, il suo traversone, la palla che arriva da Grapovic e il pallone alto, clamorosa conclusione da parte dell'attaccante del Due Torri che mette fuori. Nel finale, altro episodio molto contestato da parte dei padroni di casa, vedete Saggio con una manata nei confronti di Caputa per il signor Capovilla, ancora una volta fallo e sanzionabile con il cartellino rosso, quindi espulsione. Il Due Torri che finisce 9, anche in questo caso i tifosi pirenesi non ci stanno. Nel frattempo nel finale Di Peri dal limite prova la conclusione, la palla sorvola abbondantemente la traversa difesa da Ingrassia e poi nel finale la conclusione da fuori di Pitarresi, ci mette i pugni Pintamone, la palla che finisce lontano dallo specchio della porta della Leonfortese. Finisce dunque 0-0 tra Due Torri e la compagine ennese, uno 0-0 comunque di grande cuore per la squadra di mister Antonio Venuto.